Ciao, sono Nello Asciuner. Ciao, sono Roberto Del Rico, il nostro sponsor di San Dino Vini. E quando giocate quello di noi, lo ha dovuto a tavolo. Ciao. Ciao, sono Antonio De Arciano. E io sono Francesco Variale, il nostro sponsor del Bonifico Blue. E quest'anno ci mandiamo a percorso. Ale! E io sono Francesco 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 E io sono Francesco